Allociane, i fans di Valerio Scano. Quanti? Un po' di tifo, ragazzi? Da che ora ci siete? Cosa direi a Valerio Scano quando ti farà il film a copie? Non lo so. Cosa direte a Valerio? Bellissima la canzone. Quale? Qual è la più bella? Quella che non ha mento al pesi, va troppo bella. Finalmente più. Sì, finalmente piove. Che porta anche il titolo del cd, giusto? Sì. Un pezzetto, un pezzetto, me la cantate? Sì. Finalmente piove e il suo rumore non se ne fa. Ma le mie parole le puoi capire senza dirtelo in faccia. Le riflesso è meglio. Chi va? Lo meritano un applauso queste due ragazze. E poi magari a forza di cantarla veramente viene a piovere. Però sono... C'è bisogno di acqua, per quest'estate ce ne vuole ancora tanta, quindi lasciamo che la faccia. La faccia! Non ripese negli occhi, non descritta in me. Questa è la canzone che dà il titolo all'ultimo album di Valerio Scano. che siamo felici di avere qua con noi a Cagliari. Sì, siete pronti? Siete pronti? Siete arrivando? Nell'interno di Valerio Scano con il suo firma coppia è qui per presentare il suo album super atletico più che mai. Sì, eccolo qua. Ce l'abbiamo fatta. Ciao a tutti. Direi che iniziamo subito, visto che sono a sette dei parecchi. e... insomma, siamo tutti... Ah, funziona. Ok. Niente. No. Ci. Però non abbiamo sentito salutarlo come si deve. No, un applauso. Uno va fatto. Ok. Iniziamo. Ci siamo ragazzi, adesso si comincia. Solo un attimo ancora e andiamo alla firma coppia con Valerio. Vi dovreste allontanare un attimo. No, un applauso. Suo rumore non se ne va. Ma le mie parole le puoi capire. Pensate a dire che le faccia non riferisci è dur... Vediamovi che... ... No, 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 no. No. C'è spazio, c'è spazio. Dai? e sono arrivati a salutare anche il loro pennellino Valerio tra un attimo avremo un incontro anche tra Valerio e loro mi ricordo le foto che sta facendo Andrea è andata anche oggi, via proseguiamo ragazzi e ce lo vediamo sentiti qui vicino a me quei momenti non tornano più quei tuoi gesti non li sento più è passato il mio tempo e tu sento ancora un momento in cui tu mi sembra di avere già visto un viso famigliato